Le cose devono essere molto grandi per la formica piccola, la rosa un bel castello, le spine una spada affilata, la goccia d'acqua un lago tranquillo, la goccia di pioggia un mare, dove uno stuzzicadente galleggia come una nave a navigare, la punta del pane una montagna, il grillo un rinoceronte, i granelli di sale per terra, le pecore sul monte.